Una volta, in una foresta felice, nell'albero più felice di tutti, vivevano le creature più fe... Dici mai vista il mondo? I troll! Non c'era nulla che amassero di più che cantare, ballare, abbracciarsi, ballare, abbracciarsi, ballare, cantare, acciarsi, ballare, acciarsi, ballare, acciarsi, ballare, acciarsi, ballare. Ma un giorno i troll furono scoperti da Uberghen. I Berghene non sapevano cantare, né ballare, né nemmeno abbracciarsi. I Erano le creature più felici della terra. E vedendo i troll tanto felici, vollero anche loro un po' di felicità. Mangiare un troll li aveva resi così felici che diedero il via ad una tradizione. Una volta all'anno, ogni anno, i Bergen si sarebbero riuniti intorno all'albero dei troll per gustare la felicità. In un giorno di festa che chiamarono Trollstizio. Sveglia, Sveglia, Sveglia! Che ore sono? Eh, il Trollstizio! Il Trollstizio? Oh, il giorno per essere felici! E di no! Un applauso per la custode dei troll, per il vostro ministro della felicità, per il vostro reale chef! Per il vostro reale chef! Per il vostro reale chef! Per il vostro reale chef!